Tantissimi di voi quest'anno si laureranno, ma tanti non ce l'hanno fatta neanche quest'anno. Siete fuori corso e non avete fatto niente di buono. E quindi questa canzone va proprio a voi. Molto probabilmente neanche l'anno prossimo vi laurerete. No, sul serio, non vi laurerete mai a guardare video su Facebook. Basta Facebook, più laurea. Grazie.